Buon pomeriggio e ben trovati all'appuntamento che precede il notiziario di Tele4. La Chiesa Cattolica Italiana organizza la 50ª settimana sociale dei cattolici in Italia dal titolo Al cuore della democrazia, che si terrà a Trieste fra il 3 e il 7 luglio di quest'anno, fra pochissimo. Ne parliamo insieme al professor Luca Grion dell'Università degli Studi di Udine. Ben trovato, professore. Buongiorno, grazie dell'invito. Allora, abbiamo introdotto l'argomento, un argomento molto importante, un argomento e un tema che coinvolge le piazze, vuole coinvolgere le piazze da diversi punti di vista, vuole coinvolgere i giovani. Le tematiche sono importanti, dallo sport all'inclusione alla politica. E infatti, professore, al cuore della democrazia è il leitmotiv, insomma, di questo appuntamento molto atteso. Ricordiamo ovviamente anche la venuta del Presidente della Repubblica Sergio Mattarella e di Papa Francesco. Allora, cosa ci aspetta in questa settimana importante? Una settimana importante un po' perché le date aiutano a sottolineare la storia delle settimane sociali che arrivano alla 50ª edizione. Per questo evento si è scelto non solo, appunto, come ricordava, dei grandi appuntamenti, Presidente della Repubblica, Papa Francesco, ma anche di unire al lavoro dei delegati, perché confluiranno a Trieste delegati a tutte le diocesi italiane, anche degli spazi per un pubblico più ampio. Queste piazze tematiche di cui si fa cenno è esattamente il modo per far continuare i lavori dei delegati anche nelle piazze, portando il significato di questa settimana sociale. Cosa vuol dire andare al cuore della democrazia? Significa andare al cuore di ciò che ci rende partecipi di un'avventura comune, quindi parlare di democrazia, parlare di inclusione, parlare di solidarietà nelle tante forme che questa assume. L'importanza di coinvolgere i giovani, per esempio, l'importanza di avvicinarli a queste tematiche. Che momento stiamo vivendo anche da questo punto di vista? L'abbiamo visto tutti, i dati dell'affluenza alle europee non sono sicuramente consolanti. Vedere appunto così poca gente partecipe di quello che è un momento importante, perché l'Europa costruisce il nostro futuro e in generale negli ultimi decenni vedere sempre meno partecipazione alle scelte elettorali sono un sintomo di una disaffezione, il non sentirsi più parte di qualcosa, questo è il punto. E quindi il lavoro da fare con i giovani, ma non solo con i giovani chiaramente, è un lavoro educativo, cioè riuscire a pensare la sfera della politica non solo come quel luogo dove cerco i miei a cui chiedere che mi venga restituito qualcosa, no? In una logica mercantile, ma ricoltivare proprio il segno di essere parte di un tutto che mi supera e che mi chiede un contributo. Ecco perché mi piace parlare di un'avventura comune. Abbiamo bisogno di capire assieme dove vogliamo andare, quale società costruire, su quali valori ripartire. Ed è una grande avventura, ripeto, educativa e formativa, perché dobbiamo rimetterci d'accordo tra di noi del perché stiamo assieme e soprattutto dove assieme vogliamo andare. Per questo l'obiettivo è ovviamente nella cornice degli eventi importanti, tra cui appunto Mattarella e il Papa, ma si vuole proprio puntare a coinvolgere più persone possibili, a creare un grande richiamo in una città come Trieste, che è simbolo in tantissimi contesti, no? Si parla di città di confine, ma i confini è qualcosa di più impalpabile ormai, quindi è veramente una cornice che vuole abbracciare tantissimi temi. Sì, Trieste da un punto di vista simbolico è chiaramente un luogo potentissimo, perché è un luogo di incontri, di confini porosi, come si diceva una volta, dove passano e si incontrano e si conoscono genti diverse, ma è stato anche un confine armato e quindi confini che separano e che dividono. Quello che noi dobbiamo fare è riappropriarci di quei confini che costruiscono le nostre identità, nel senso che ci aiutano a capire chi siamo, ma lungo una direttrice di identità aperte, cioè capaci di confrontarsi e di far posto, no? Di essere ospitali ad altri. La settimana sociale lavorerà proprio su questo, anche tutti i momenti pubblici e tutti i temi che vengono trattati provano proprio a declinare il tema della democrazia in modo plurale. C'è una democrazia che si apprende a scuola e quindi l'importanza della formazione, c'è una democrazia che si sperimenta nei luoghi del lavoro, quando diventano occasioni di partecipazione all'avventura comune, no? Dell'impresa, che non è fatta solo dall'imprenditore ma di tutti quelli che collaborano. E c'è il grande tema dello sport, anche lo sport è una grande palestra di democrazia, chiaramente se fatto
praticare bene, quindi se c'è una intenzionalità, una finalità educativa chiara, non si ricerca solo il successo, chiaramente è importante, si gioca per vincere, però è uno degli ingredienti, no? Gli altri sono esattamente quelli che ci aiutano a stare bene con altri, a fare squadra nel senso più ricco, no? Sostenersi nelle difficoltà, sudare assieme per costruire un obiettivo comune. Ecco perché, ad esempio, una delle piazze tematiche sarà dedicata proprio a sport e inclusione sociale. E quindi anche la promozione delle buone pratiche, se così possiamo dire. Può lo sport essere di fatto un veicolo che abbraccia tutte le generazioni? Lo sport spesso è scelto come filo conduttore, no? Sì, no, ma lo sport è sicuramente, come si dice anche nella retorica, una scuola di vita. Il problema molte volte, come accade a scuola, è che la qualità è data dagli insegnanti. Abbiamo insegnanti che sono coerenti, parlo di allenatori, parlo di dirigenti, tra ciò che dicono e ciò che fanno, altri che, diciamo così, sono un po' latitanti, dicono alcune cose ma poi le logiche che mettono in campo sono altre. Abbiamo delle buone pratiche anche in ambito sportivo che invece lavorano proprio sulla coerenza tra ciò che si dice e ciò che si fa, e non a caso, mi piace sottolinearlo, ad esempio un'esperienza che anche a Trieste è molto forte, quella del basking, è stata scelta come rappresentativa di uno sport davvero inclusivo. È stato scelto un po' a sport della settimana sociale, e il basking cos'è se non l'idea di mettere mano alle regole del gioco per far sì che tutti potessero giocare, indipendentemente dalle capacità, dalle competenze. Giocare è un gioco sportivo dove si gioca per vincere, quindi una dinamica prettamente agonistica, ma che consente a tutti di portare un contributo utile. E quindi questo è un messaggio importante non solo per lo sport, ma direi per la società tutta, perché proviamo a pensarci, se noi riuscissimo davvero a mettere mano alle regole del gioco per far sì che nessuno si senta escluso e tutti possano sentirsi portatori di un contributo utile, vivremmo, credo, in una società dove ciascuno di noi si sentirebbe più a proprio agio, più utile e più parte di un'avventura comune e significativa. E sempre più inclusiva come società da tutti i punti di vista. Se dovessimo stilare una sorta di scaletta di questi appuntamenti, come sarà organizzata quindi questa settimana? Ce n'è un po' per tutti i gusti, diciamo così. Mattina e primo pomeriggio è dedicato soprattutto ai lavori dei delegati, ripeto, le centinaia e centinaia di persone che vengono un po' da tutte le diocesi e faranno un lavoro di discernimento comunitario su quelle che devono essere le priorità per una Chiesa aperta al mondo, impegnata nel sociale, che prova a fare la sua parte proprio per essere, diciamo così, un contributo sale per la democrazia di cui sentiamo tutti le fatiche. Dal pomeriggio iniziano invece gli eventi pubblici ai quali si possono iscrivere tutti i cittadini e le cittadine che lo desiderano. C'è un sito dedicato alle settimane sociali, una web app dove uno può iscriversi ai vari appuntamenti, e lì la cosa migliore è andare a buttare un occhio cosa è più nelle corde di ciascuno. Si parlerà di pace e di guerra, si parlerà di sport, si parlerà di democrazia, si parlerà di giustizia, si parlerà di scuola, si parlerà di educazione. I temi sono molti perché la democrazia si dice in tanti modi, e coltivare la capacità di stare assieme da adulti responsabili richiede appunto la competenza di essere all'altezza della sfida a seconda dei diversi ambiti di vita. E poi questi temi, queste ricorrenze, queste settimane sono anche un po' l'occasione per fare il punto della situazione in una società in costante cambiamento, a livello di paese ovviamente come Italia, a livello di Europa, a livello mondiale, con tante tragedie nel mondo. Si trarrà anche un bilancio alla fine di questa settimana, giusto? Sì, diciamo così, come tutti i lavori seri non hanno le conclusioni già scritte, anzi quest'anno si lavora molto proprio sul metodo di confronto tra i delegati, cosa significa ragionare, riflettere, discernere assieme. Però è chiaro che alcune indicazioni sono ben precise, cosa significa, ripeto, andare al cuore della democrazia, cosa significa essere costruttori di una dimensione comunitaria degna di questo nome. Però ecco, abbiamo anche tanti bei segnali tra i tanti che ci preoccupano e ci angosciano. Pensiamo agli ultimi europei di atletica, no? Quanti volti diversi dicono cosa significa, ad esempio, oggi essere italiani, quanto quei volti
sono vari quanto gli accenti regionali che venivano parlati. Vuol dire che è un'Italia che sta letteralmente cambiando pelle, sapendo portare dentro storie e tradizioni diverse, costruendo un modo di essere italiani e europei nuovo. Ecco, la bellezza di questo percorso è data dal fatto che noi riusciamo a scoprire il gusto della differenza quando riusciamo a far spazio con fiducia all'altro. E credo che le settimane sociali proveranno a riflettere molto sul valore fiducia, di quanto sia importante coltivarlo e di cosa accade quando lo sciupiamo, quando lo perdiamo. Lei ovviamente è occupato in molteplici settori, ma in quanto professore dell'Università di Udine vive in mezzo anche ai giovani, vede il cambiamento sotto i suoi occhi. Come i giovani di oggi, gli universitari soprattutto, accolgono argomenti come questi, ne parlano fra di loro? Poi le stesse università ovviamente fanno molti approfondimenti su tutte le tematiche. È sempre difficile ragionare per categorie, i ragazzi sono ciascuno diverso. È vero che in generale quando la proposta è spiccatamente politica tendono a ritrarsi, ma perché? Perché si sentono un po' dimenticati dalla politica. I ragazzi sono sempre meno, dato demografico sul quale dovremmo riflettere, incidono quindi sempre meno e giustamente, sentendosi per primi in qualche modo messi da parte, a loro volta rifiutano la politica tradizionale. Però sono molto attivi rispetto alle sfide politiche che abbiamo sul terreno, si impegnano molto sui temi dell'ambiente, sui temi della pace, sui temi dell'innovazione tecnologica. Io a Udine insegno anche al corso di filosofia e trasformazione digitale, un corso che nasce in dialogo con gli informatici, insegno gli impatti, diciamo così, dell'intelligenza artificiale, delle nuove tecnologie dal punto di vista etico. Ecco, i ragazzi su questo sono molto interessati, come sta cambiando proprio il mondo sotto la spinta della rivoluzione digitale, cosa significa oggi fare amicizia, comunicare, cercare lavoro, cercare se stessi all'interno di questi nuovi strumenti, e su questo sono molto attivi e vogliono dire la loro. Colgo l'occasione su quello che ha appena detto, visto che abbiamo ancora qualche minuto, proprio per riprendere un tema, l'intelligenza artificiale, che è in mezzo a noi ma che ha delle prospettive infinite per quanto ci riguarda. Qui a Trieste peraltro è nato anche un comitato etico per poter, come dire, essere osservatore di questo fenomeno. Lei si occupa di temi come la digitalizzazione, che è una realtà sempre più presente. Sì, ma è un tema che richiede davvero attenzione e, ancora una volta, dibattito pubblico, non è questione di esperti, perché l'intelligenza artificiale è nella nostra quotidianità e va guidata. Ecco, a me piace molto che, ad esempio, questo tema sarà molto presente nei dibattiti pubblici proposti nelle piazze tematiche. Ci sarà Padre Benanti, che ricordiamo, oltre agli incarichi importanti a livello nazionale, è anche l'unico italiano all'ONU quando si parla di questi temi, ma avremo anche, ad esempio, Alberto Pellai, che da uomo molto sensibile ai temi dell'educazione prova a far riflettere di come dobbiamo da genitori gestire l'innovazione tecnologica. Quindi l'intelligenza artificiale e in generale le nuove tecnologie saranno presenti anche nelle piazze di Trieste, e credo, vista la qualità proprio dei relatori, che siano delle belle occasioni, ecco, per i cittadini di approcciarsi, se sentono lontani questi temi, per capire che in realtà fanno già oggi parte della loro quotidianità e devono essere conosciuti, non temuti, ma governati, guidati, gestiti con intelligenza. Evocativo il fatto che sia la 50ª settimana sociale dei cattolici. I numeri da questo punto di vista ovviamente in questo senso lasciano il tempo che trovano, però insomma è simbolico anche la scelta di Trieste, dicevamo, ci aspettiamo una grande partecipazione. Sì, l'auspicio è davvero che sia una partecipazione di cittadini e di cittadine. Tanti saranno i delegati, ma quello è scontato, no? Sono i numeri certo. Che normalmente caratterizzano questi eventi. Aprirsi alla città, aprirsi a una città bella, accogliente come Trieste, è anche il desiderio di allargare il dialogo e di far partecipare molti. Io credo i primi segnali anche, dicevo prima, c'è la possibilità di preiscriversi, già molti si sono iscritti alle diverse piazze tematiche. Spero che sia una festa dell'intelligenza, del cuore, della passione civile. È anche difficile scegliere sempre un filo conduttore diverso, no? A seconda ovviamente delle varie tematiche, quindi anche l'organizzazione in sé di questa settimana è un processo che parte da lontano. Sì, ma c'è una logica, pensiamo alle ultime, Cagliari, Taranto, è stato messo a fuoco il tema del lavoro
dal lavoro al lavoro ferito, no? Nella dignità dei lavoratori. Taranto è l'emblema, diciamo così, di un'economia che non ha svolto appieno il suo compito. E adesso si arriva al cuore della democrazia, cioè a quella che dovrebbe essere la radice che alimenta il rapporto col mondo del lavoro, col mondo della cultura, col mondo del rispetto ambientale e che oggi sembra in crisi. Allora si tratta di rianimare la democrazia, di far riscoprire il gusto, ripeto ancora una volta, non vorrei essere banale, ma di sentirsi parte di un'avventura comune, che significa avere un obiettivo e dove assieme vogliamo arrivare, e da qui ripartire su tutte le diverse piazze, parlando di lavoro, parlando di scuola, parlando di educazione, parlando di sport, però con quest'idea, no? Di un noi di cui ci sentiamo parte. Abbiamo bisogno di rimettere un po', non dico i margini, ma di ridurre la prepotenza dell'io e di riparlare la logica del noi, sentirci parte ed essere disposti a fare la nostra parte. Quindi anche se non sembra, diciamo così ricco di appeal, ma dobbiamo imparare il gusto di fare fatica per raggiungere un obiettivo. Ecco perché a me piace parlare di sport, perché questo è esattamente il senso dello sport. Accetto di fare fatica, di assumermi responsabilità, di portare dei pesi, ma perché? Perché la sfida che assieme ai miei compagni voglio realizzare vale quella fatica. Ricordo ancora una volta che la 50ª settimana sociale dei cattolici in Italia, dal titolo Al cuore della democrazia, si svolge a Trieste tra il 3 e il 7 di luglio. Naturalmente ci aspettiamo ampia partecipazione. Ricordo che per chi volesse rivedere questa parte di trasmissione con l'intervista al professor Grion, potrà ovviamente anche andare su YouTube della pagina di Tele4 Media Nord-Est. Quindi lì potrete vedere sotto Media Nord-Est YouTube di nuovo anche questa intervista. Professore, io la ringrazio e le auguro buon lavoro. Grazie a voi, buona giornata a tutti. Grazie per averci seguito, pochi minuti di pubblicità e poi il telegiornale di Tele4. Buon pomeriggio dal telegiornale meridiano di Tele4. Ricerche in corso per trovare il giovane di origini marocchine disperso, caduto in mare nei pressi del molo Quarto del Porto Vecchio. L'allarme è scattato oggi all'alba. Il ragazzo era in compagnia di alcuni amici dopo una serata alcolica. Il punto della situazione nel servizio. Un festino notturno a base di alcol, finito in modo tragico. Un ventenne marocchino all'alba di oggi è precipitato in mare fra il molo Terzo e il molo Quarto del Porto Vecchio. Poco dopo sono scattate le ricerche dei vigili del fuoco. L'episodio è avvenuto attorno alle 4. Il ragazzo si trovava in compagnia di una sua coetanea e altri giovani stranieri. È stata la stessa amica del ventenne, dopo aver assistito alla scena, a chiamare i soccorsi, mentre gli altri stranieri si sarebbero dileguati dopo l'incidente. In Porto Vecchio, tra gli spazi abbandonati, era in corso una festa con bevande alcoliche. Secondo quanto appreso, il cittadino di origine marocchina, probabilmente pesantemente alterato dall'alcol, si sarebbe tuffato in mare come bravata davanti agli amici. Poi però non è più riemerso. Dopo l'allarme sono arrivati i militari dell'operazione Strade Sicure e i vigili del fuoco con i sommozzatori. Una guardia giurata in servizio ha aperto le recinzioni per far passare i mezzi dei pompieri. Sul posto anche le forze dell'ordine e gli operatori della Capitaneria di Porto. Le ricerche in mare sono scattate subito ed è stato attivato anche l'elicottero della Protezione Civile. Sono scattate anche le ricerche di possibili testimoni. Secondo quanto emerge, i giovani stranieri con cui il ventenne si trovava sarebbero già noti alla polizia in quanto frequentatori dei magazzini abbandonati del Porto Vecchio. La ragazza che ha lanciato l'allarme è stata portata all'ospedale di Cattinara per le cure mediche a causa dell'abuso di alcol. Il sindaco di Trieste, Roberto Di Piazza, ha firmato l'ordinanza per lo sgombero del silos di Trieste. Bernardo Gulotta.
Il silos di Trieste verrà sgomberato. La decisione è stata presa dal sindaco Roberto Di Piazza, che ha atteso la fine delle elezioni per emanare l'ordinanza che dispone lo sgombero dell'area, la bonifica e la chiusura del perimetro dell'ex magazzino al fine di non permettere più l'ingresso di migranti a senza tetto. Dopo il sopralluogo dello scorso 2 aprile del Dipartimento di Prevenzione della SUGI e la presa di coscienza, e non è una novità, delle condizioni fatiscenti dell'ex silos, soprattutto sotto il profilo igienico-sanitario, strutturale e di invivibilità per l'assenza di acqua corrente, elettricità e servizi igienici, nel giro di 15 giorni polizie e carabinieri entreranno nella struttura per far uscire gli occupanti per poi trasferirli altrove, probabilmente fuori città. Quindi scatterà la bonifica. Infine Coop Alleanza 3.0 sarà tenuta a sigillare quel posto, onde evitare che la situazione si ripresenti ancora. Allora ho fatto questa ordinanza, d'accordo ovviamente con la prefettura, e adesso andremo entro 15 giorni a liberare, poi la proprietà metterà sotto diciamo il tutto, e finalmente non avremo quel disastro con quelle associazioni che ogni sera li portano di tutto. C'è gente che viene da altre parti del paese a Trieste, allora gli diciamo ci sono i toppi, ci sono il fango eccetera, invece questi arrivano perché queste associazioni ogni sera li portano di tutto di più. E poi arriva l'estate, adesso hai visto anche Lampedusa, 400 in un giorno, bisogna stare attenti, e d'altra parte dovevo decidere questo perché non si poteva fare altrimenti. A Trieste però i flussi di migranti in arrivo dalla rotta balcanica non sembrano essere cessati, motivo che in qualche modo potrebbe minare questa attività di sgombero, pulizia e chiusura del silos. Di Piazza in tal senso guarda il campo scout di Camposacro come una soluzione, pur battendo sempre sul tasto delle ex caserme ormai dismesse. Gli attuali verranno portati via con le corriere e sistemati in altri posti dell'Italia, del paese. Quelli che arriveranno, naturalmente nel frattempo lavoreremo su al Camposacro e vedremo di fare le cose. Ho detto abbiamo 160 caserme vuote in Friuli, bastava prenderne 2, attrezzarle, gli davamo da mangiare, l'assistenza sanitaria e tutto quello che serviva ed era risolto il problema, ma non sempre lo Stato, non i governi, lo Stato non ti ascolta. Ancora disagi a Trieste per le piogge intense e intermittenti di questi giorni. Il temporale di stamattina ha causato ancora la caduta di rami e alberi e alcuni tamponamenti. Il maltempo dovrebbe accompagnarci ancora fino a giovedì. Da venerdì sono previste invece le schiarite. Laura Buccarella. Ancora un forte temporale in mattinata, ancora centralini di polizia locale e vigili del fuoco presi d'assalto per segnalazioni di alberi e rami caduti sulla strada, ad esempio in Scala Santa e anche in Strada Nuova per Opicina, tombini saltati e qualche tamponamento causato dall'asfalto bagnato come quelli accaduti in via Orlandini e sulla rotonda di Opicina. Un copione simile, appena più leggero rispetto a quello di ieri mattina, quando la bomba d'acqua caduta su Trieste ha trasformato le strade in fiumi, impegnando i vigili del fuoco in una cinquantina di interventi. La possibilità di piogge e temporali anche forti rimarrà sulla nostra regione fino a giovedì, secondo quanto riferiscono i previsori dell'ARPA. Una seccatura atlantica che continua a far affluire aria umida e più fresca in quota, facendo quindi mantenere condizioni di instabilità che appunto già da vari giorni abbiamo sulla regione, che proseguiranno almeno fino al pomeriggio di giovedì, con rovesci e temporali sparsi un po' appunto su tutta la regione, tuttavia intermittenti. Non si esclude che alcuni di questi temporali possano ancora risultare localmente forti, associati a piogge appunto localmente un po' più intense. Per quanto riguarda il Carso e Trieste, invece in queste zone la probabilità di temporali forti sarà leggermente minore, per appunto l'afflusso di bora che inizierà a soffiare da oggi e continuerà anche nei prossimi giorni, bora che sarà moderata e che in parte quindi riuscirà a inibire la convezione, anche se non si esclude che localmente possano appunto esserci dei rovesci intensi. A partire da giovedì pomeriggio e poi sicuramente nella giornata di venerdì avremo un deciso miglioramento dello stato del cielo e delle condizioni decisamente più stabili. Quindi venerdì cielo sereno in generale o poco nuvoloso, una leggera risalita delle temperature. Per quanto riguarda invece sabato e domenica, la situazione rimane molto incerta dal punto di vista modellistico, sembra che comunque resterà dell'instabilità pomeridiana. Fino a lunedì le temperature rimarranno al di sotto della media del periodo. E allora colleghiamoci con la sala operativa della Polizia Locale, con noi al telefono il commissario De Grassi, buongiorno. Buongiorno Pagliadini, a lei e a tutti gli ascoltatori.
Iniziamo con il dire che fortunatamente in mattinata, nonostante la pioggia intensa, non si sono verificati grossi danni come invece è accaduto, ripeto, nella giornata di ieri. Comunque ci sono state le cadute di un paio di alberi, uno in Scala Santa 188 è stato rimosso dai vigili del fuoco e uno anche in Strada Nuova per Opicina, comunque fortunatamente senza lesioni a cose, soprattutto a persone. Ci sono state lievi zone di allagamento, abbiamo rilevato 3 incidenti fortunatamente senza esiti seri, diciamo. Come lavoro, diciamo, lavori stradali, abbiamo diversi lavori sulle raccordo 13 e sulla strada statale 14 all'altezza di Pese. Il più importante di tutti è da ricordare la chiusura della galleria Carso in direzione Trieste sul raccordo autostradale 13 con deviazioni sul bivio H dove sono state segnalate alcuni ovvi rallentamenti. Per il resto al momento non abbiamo particolari interventi in atto, numerose richieste comunque per informazioni anche derivanti dalle cause del maltempo. Ripeto, al momento il traffico è tranquillo, non abbiamo particolari interventi in atto, vi restituirei la linea. Grazie commissario e buona giornata e buon lavoro. Frequenta e ama la Carnia da quando aveva 6 anni e ora che è prossimo alla pensione il triestino Fulvio Sluga, ispettore capo della polizia locale, è stato eletto sindaco di Forni a Voltri, unico candidato indipendente appoggiato dalla lista civica Uniti per Cambiare e per Vivere Qui. Sluga ha superato il quorum del 40% dei votanti nel piccolo comune carnico che conta circa 600 abitanti. Sentiamo l'intervista. Il triestino Fulvio Sluga è il nuovo sindaco del piccolo comune della montagna Forni a Voltri. Come mai, da dove è nata la decisione di candidarsi a Forni a Voltri? Non è una cosa paracadutata dall'altro, sono oltre 30 anni che frequento quella località, la vivo e partecipo attivamente a quelle che sono le attività organizzative sportive, essendo poi peraltro un tecnico della Federazione Italiana Sport Invernali, ma diciamo che nella mia vita, dall'età di 6 anni, quelle montagne, comprese quelle di Sappada, sono il mio habitat naturale. Quali sono i programmi per Forni a Voltri per lo sviluppo di questa piccola ma importante realtà che ha tante potenzialità, come diceva prima, e che intende portare avanti come sindaco? Ma certamente bisogna valorizzare di più quello che è l'apporto dell'industria turistica a un ambiente naturalistico meraviglioso, poco conosciuto e poco sfruttato. E quindi diciamo che lì c'è il Monte Coglians, la cima più alta delle Alpi Carniche. Si può pensare anche in futuro a una sorta di gemellaggio tra Trieste e Forni a Voltri? Ma tutto è possibile, diciamo che sono il secondo triestino a Forni a Voltri perché il farmacista è di Trieste, il farmacista di Forni a Voltri, e una volta c'era il detto che il centro di un paese era farmacista, sindaco e maresciallo di carabinieri. Manca solo un maresciallo di carabinieri triestino che venga a operare alla stazione di Forni. La pallacanestro Trieste ha perso in casa di misura 73-74 contro l'Acqua San Bernardo Cantù nella gara 3 di finale promozione davanti a quasi 7.000 persone. La serie ora è su 2-1 per i biancorossi. Mercoledì il secondo match point casalingo per la formazione di Christian per conquistare la A1. Marco Stabile. E questa la serata delle grandi emozioni e la finale promozione, gara 3 fra Pallacanestro Trieste e Pallacanestro Cantù, Acqua San Bernardo. Trieste vola, eccola la coreografia della curva nord che scopre la gallina con 2 teste, il simbolo della Trieste che vola. Si arresta Michele, va subito a colpire dalla lunga distanza. L'uscita dai blocchi di Reyes che non ci riceve, c'è Ruzier nell'angolo, Candussi, la tripla a bersaglio. Cosa succederà a livello di blocchi? Si alza Nikolic, fuori per Young, dentro ancora per Nikolic, la Bimane, grande azione. Leo Menalo che in questa fase di partita è stato utilissimo nel cambiare Candussi e nel mettere una tripla. Reyes non ci pensa su un attimo. Trieste 12, Cantù 4.
dentro, il tentativo di anticipo di Filloi, 5 secondi, Nikolic deve prendersi il tiro, lo segna Nikolic, ci si prende quel tiro senza badar troppo a arresto. Cesana tripla bersaglio, pareggio 20-20, Baldirossi contro Capitan De Angeli, vuole prendersi il tiro, 6 secondi, 5 secondi, svitamento, fa fatica a prendere il tiro, poi va il reverse, Cantù vuol giocarsela così andando dentro e poi scaricando fuori come ha fatto pregevolmente in questa occasione, e Cantù va sul più 10, va a servire ancora Ferrero, la tripla, la segna Ferrero, ma perché no? Ma perché no? Ruzieri, blocco di Vildera, va Ruzieri fino in fondo, si prende il tiro rovesciato, lo sbaglia, Brooks, rimbalzo, recupera palla per terra, tripla di Ferrero, spazio aperto, una voragine, triplone di Giancarlo Ferrero, mentre cade a terra sull'azione Moraschini e si fa male. Finisce così, in parità, dopo 2 quarti. Il blocco di Barnes, bene, Iki in penetrazione contro Reyes che prova ad alzare le mani. Iki, fino in fondo, canestro, Cantù vola. Iki a bersaglio, più 10 contro Brooks, fuori per Baldirossi, Reyes recupera palla, va in contropiede, prende la schiacciata che accende il Palatrieste. Ce la fa e va quasi libero in qualche modo, appoggia il vetro e scaglia un urlo, azione ragionata, doppio blocco, Baldirossi va in penetrazione contro Candussi, trova il Perduggio e segna, sì, spalle canestro, finta il tiro fuori da Candussi, Brooks è liberissimo, deve prenderla, Michele che va in penetrazione centrale, scarico per Vildera, prende il tiro, lo segna con l'aiuto del Ferro. Ancora meno 4 Trieste. Trieste se vuol fare qualcosa, questo è il momento. Reyes, 1 contro 1, tiro da 3 punti, Reyes canestro, segna Reyes, meno 3. Brooks, vede Reyes, vuol servirlo, non lo fa, c'è Ruzier da solo, esce dai blocchi Filloi, prova ad andare in penetrazione Filloi nel traffico, il tiro, fuori equilibrio, Iki. Sbaglia il secondo, il pallone esce, non aiuta questo Trieste, non aiuta. Il pallone nelle mani di Trieste con 1 secondo e 3 decimi. Palla in mano Brooks, tiro dai 5 metri, lo sbaglia, si va a gara 4, Cantù vince gara 3, allunga la serie, si va a gara 4, mercoledì al Palatrieste. E questa sera alle 21.05 Tele4 trasmetterà la gara 3 fra Pallacanestro Trieste e Cantù. Ora spazio alle interviste a bordo campo in sala stampa con i protagonisti di gara 3 di finale promozione. Vediamo. Vedete i giocatori tutti riuniti qua assieme per fare un po' un'analisi, un punto della situazione assieme, riuscire a capire del perché di questa sconfitta, ma comunque una prestazione durissima da sostenere. Cantù ha dato il meglio, lo stesso la Pallacanestro Trieste, adesso vanno sotto la curva con i tifosi a ringraziare anche per il supporto della squadra. È stata una partita durissima, avete davvero dato tutto, ci è mancato quel punticino in più. Cantù, anche loro indemoniati. Come sarà allora la prossima gara? Sarà una battaglia, lo sapevamo, siamo andati a un tiro per vincere, dobbiamo fare di più, dobbiamo essere più precisi nei dettagli. Cantù è una grande squadra, quindi sapevamo che avrebbe lottato, anche noi lo abbiamo fatto. Ci vediamo a gara 4. Un grande Cantù, ma anche una grande pallacanestro. Tu hai anche esaltato il pubblico, la spinta è sempre molto importante. Assolutamente, abbiamo fatto una grande partita, non è bastato, il pubblico è stato strepitoso, sappiamo che lo sarà altrettanto anche fra 2 giorni, quindi ci vediamo a gara 4. La fiducia nostra è derivata, quantomeno mia, del mio staff tecnico, è derivata dal fatto che Trieste a metà partita aveva una media, come sempre ha tenuto in questa serie, incredibile da 3 punti, eppure eravamo pari, non eravamo sotto in casa loro. Questo ci ha fatto capire
che se quantomeno sarebbero diventati un pochettino umani nelle medie al tiro avremmo potuto far nostra questa partita. Così è stato, hanno segnato tanto, un paio di bombe le hanno sbagliate. Devo dire che c'è molto del nostro nei loro errori, perché abbiamo provato a contestare ogni cosa che fosse contestabile, e ci ha detto bene, però insomma adesso questa è archiviata e vogliamo dare battaglia, e spero per il pubblico che sarà un bello spettacolo come stasera. Cantu, tremendous credit on their game plan tonight. They finished the game with 13 offensive rebounds. They turned us over 18 times. It's hard to win any game at a championship level when you turn it over and don't rebound it. Tantissimo credito a Cantu per la partita di stasera, per il game plan con cui si sono presentati in campo. Hanno preso 13 rimbalzi offensivi, ci hanno forzato 18 palle perse. È difficilissimo vincere qualsiasi partita a livello di finali con questi numeri. Really looking forward to solving the challenge of what they did tonight. Quindi non vediamo l'ora di cercare di risolvere i problemi che ci hanno messo davanti questa sera e farlo il più presto possibile. I don't know if it was too much pressure. Non so se fosse troppa pressione. I thought Cantu played extremely physical. Penso che Cantu abbia giocato con estrema fisicità questa sera. For us to get to the line 22 times in a physical game like that is really unique. Per noi a riuscire ad andare in lunetta 22 volte in una partita con questa fisicità è stato veramente particolare, unico. I thought their physicality affected us on our cuts and affected us on the backboards. Penso che la loro fisicità ci abbia messo in difficoltà sui nostri tagli e sui tagli backdoor che abbiamo concesso. Yeah, I mean, we didn't expect today to be easy. We came out and we fought. So tomorrow we just, start as if it's day one, and then we go to the next game, fresh minds, and adjust some things. Okay. Sapevamo che oggi sarebbe stato difficile, quindi domani andiamo in palestra come se fosse il primo giorno. Sappiamo che sarà difficile, cerchiamo di aggiustare alcune cose e ci facciamo trovare pronti mercoledì. We'll make adjustments and then try to take care of the series on Thursday. Faremo gli aggiustamenti necessari e cercheremo di chiudere la serie mercoledì. Ci fermiamo per la pubblicità, ma ci rivediamo fra poco. Il numero unico verde per i casi non urgenti è stato esteso anche al territorio dell'Isontino. Vediamo. Da lunedì 10 giugno è operativo il servizio dedicato all'attivazione di cure mediche per le situazioni non urgenti anche per l'area isontina. Rispetto al servizio offerto fino ad ora, grazie al numero unico gratuito 800 614 302, tutti i pazienti che necessitano di un aiuto verranno presi in carico e riceveranno una risposta rapida. A rispondere alle chiamate c'è uno staff di infermieri aziendali ad alta professionalità, esperti nell'identificazione dei problemi di salute e in grado di attivare i servizi per garantire la risposta migliore e la continuità assistenziale a tutte le richieste non urgenti. Nel caso il personale si accorga che il caso presentato abbia criticità importanti, saranno gli stessi operatori del numero unico a mettersi in contatto con la sala operativa regionale sanitaria per attivare i soccorsi di emergenza, agendo in maniera ancora più tempestiva. Questo è un dispositivo che viene esteso anche nell'area isontina. Da circa 7 anni è impiegato nell'area giuliana. È un numero verde aperto H24 al quale rispondono degli infermieri qualificati che possono indirizzare per le non urgenze e emergenze il cittadino, sempre e comunque. In ogni caso questo numero prevede anche la possibilità della registrazione e quindi rimane traccia di qualsiasi momento in cui il cittadino ha interloquito con l'elemento sanitario. Il numero 800 614 302 è attivo tutti i giorni dell'anno, nei giorni feriali dalle 20 alle 8, nelle giornate prefestive dalle 10 alle 20 e dalle 20 alle 8, nei giorni festivi dalle 8 alle 20 e dalle 20 alle 8. Le chiamate possono essere effettuate solo dal telefono fisso e mobile italiano, no tramite SIM o linee fisse straniere. Nella fascia di servizio della Guardia Medica, ex Guardia Medica, notturna, prefestiva e festiva, c'è una presa in carico immediata della richiesta che poi verrà smistata alla postazione di Guardia Medica competente. Questo è un vantaggio perché nel sistema precedente la Guardia Medica aveva diverse localizzazioni, il medico poteva essere in visita, poteva essere al telefono e quindi il cittadino non aveva una risposta immediata. In più il sistema è collegato direttamente con la Sores, quindi in caso che la richiesta venga valutata come urgente e non come non urgente c'è un passaggio diretto del caso al sistema dell'emergenza urgenza regionale.
Inaugurato a Muggia l'ex Infopoint di Caliterna, destinato a diventare il centro intermodale per l'accoglienza dei turisti. Un cantiere da oltre 160.000 euro finanziato dal Comune di Muggia dopo i 40.000 euro già spesi per la messa in sicurezza della copertura. È stato inaugurato questa mattina a Muggia l'ex Infopoint di Caliterna, a conclusione di un intervento di ristrutturazione che ha riguardato soprattutto la parte esterna. Nell'opera è stata compresa anche la terrazza verso il mare, distrutta dalle mareggiate dello scorso autunno e rifatta completamente. La struttura dovrà essere punto nevralgico di intermodalità tra vetture, bici e traghetto per Trieste, che in futuro dovrà attraccare proprio al molo di Caliterna. Abbiamo affidato gli ultimi lavori di ristrutturazione della parte esterna, dove si è ricoperto tutto con acciaio zincato, quindi brunito, no? Con questo colore che comunque riprende lo stesso colore di prima, e in più abbiamo ricoperto anche tutte le facciate, la facciata e le colonne con la pietra, il nostro Masegno, la pietra arenaria di Muggia, quindi l'effetto sicuramente è molto meglio di prima era comunque una struttura decadente, e quindi stiamo mettendo mano a questo angolo che dovrà essere il vero centro intermodale di Muggia, nel momento in cui avremo la possibilità con altri investimenti, di far attraccare il Delfino Verde qui, perché qui dovrà essere il centro veramente di scambio tra traghetto, bicicletta e autovetture, quindi da lì continueremo con questi lavori, questi investimenti per rendere Caliterna un posto per l'accoglienza turistica. Rimaniamo nella cittadina rivierasca, firmato l'accordo di fusione fra le società calcistiche Zaule e Muggia 2020. L'accordo tra lo Zaule e il Muggia 2020 rappresenta un importantissimo punto di arrivo, ma anche di partenza per quanto riguarda lo sport a Muggia e il calcio in particolare. Rappresenta un punto di arrivo perché dà il senso ancora più compiuto a quell'operazione che abbiamo fatto per dare la gestione dei due stadi, quello di Aquilinea, quello di Muggia, a un unico soggetto, e questo ha fatto sì che queste due società si mettessero insieme in un'associazione temporanea di imprese, per gestire un impianto unico con delle sinergie, ovviamente delle economie di scala e una possibilità di programmazione molto più ampia di quella che era prima. Il fatto che si siano unite dà un senso ancora più compiuto, perché si mettono in piedi per Muggia, per lo sport di Muggia, delle sinergie ancora più forti che porteranno presumibilmente a dei risultati molto più grandi e alti per quanto riguarda il calcio di tutto il territorio comunale. Un punto di partenza perché da adesso in poi ovviamente devono cominciare a pensare come un unico soggetto, come un'unica forza, e quindi il fatto di andare dal settore giovanile fino alla prima squadra con un'altra mentalità, con una mentalità più professionale, se vogliamo, che porterà anche a risultati più soddisfacenti, sicuramente è un punto di forza per tutto lo sport di Muggia e il calcio in particolare. È tutto dal notiziario di Tele4, grazie per averci seguito, buon pomeriggio.